qui c'è, per chi volesse ancora che non ce l'ha, ci sono due articoli apparsi sul Sole 24 Ore, uno diciamo di Pisani Ferri sulle 4 ragioni del bilancio dell'Unione Europea e l'altro sulla pagina opposta del governatore della Banque de France, sostanzialmente sull'unione bancaria. Allora, può essere l'utilità di fare una discussione questa sera qui su questi temi che sono stati indicati? Mi sembra che l'utilità sia quella di poter cercare di capire e giudicare il dibattito in corso, no? Le varie posizioni e il perché si discute di certi punti e non di altri. E allora comincerei dal punto iniziale, no? L'euro. L'euro è una moneta e allora ci si può porre una domanda. Che cos'è una moneta e come si crea? E diciamo, l'esempio può essere, facciamo per ipotesi che siamo al tempo zero, no? Che ancora non c'è stata nessuna transazione, niente. Una persona, un'impresa va in una banca e chiede un prestito, 100 euro. La banca gli fa il prestito di 100 euro. Quindi poi questa persona riceve questi 100 euro, paga, ha comprato qualche cosa, ha pagato 100 euro, li dà a un'altra persona. Questa persona ha i 100 euro, che cosa fa? Va e li deposita in banca. No? Quindi a questa nuova banca arriva un altro che chiede un prestito, prende quei 100 euro che ha avuto e glieli dà. Questo signore esce, poi paga a sua volta a un'altra persona che va presso un'altra banca, no? E così via. Cioè, in un certo senso la moneta viene moltiplicata. Pensavo che in fondo è quello che è successo sul lago di Tiberiade, no? Hanno moltiplicato i pani e i pesci. Infatti, da un punto di vista tecnico si dice proprio la moltiplicazione. Però bisogna porsi una domanda, ma la prima banca, no? Che non ha ancora ricevuto nessun deposito da nessuno, come fa a fare il prestito? Se li deve far prestare anche lei da qualcun altro. E da chi se li fa prestare? Dalla banca centrale. E perché la banca centrale può fare il prestito? Perché c'è il torchio e stampa la moneta. Quindi diciamo questo è il meccanismo, no? Cioè, questo fatto, diciamo questo giro, ha un'importanza nel senso che, come dire, se la banca centrale non dà inizio, diciamo, al gioco, non può avvenire. Quindi diciamo, la banca centrale stampa la moneta. Il problema che però c'è che una volta che lei l'ha stampata, le banche la possono moltiplicare. Quindi questo è un punto centrale. E come si fa allora? Dice, la possono moltiplicare all'infinito, no? Quindi, e allora ci sono due metodi, diciamo, sostanzialmente per controllare che come dire, questa moltiplicazione non sia all'infinito. Un metodo, che era quello spesso usato, il punto, era che le banche comunque quando avevano un deposito dovevano ridepositarne obbligatoriamente una quota, in genere era il 20%, alla banca centrale. Se quindi il sistema che c'è una riserva del 100%, voi capite che la moltiplicazione la prima volta è 100, poi 80, poi 60, eccetera, quindi il moltiplicatore alla fine, e infatti si usava il moltiplicatore che più o meno era stimato nell'ordine di 5-6 volte, no? Il moltiplicatore. Questa è una cosa importante perché è il modo con cui la banca centrale può controllare, cioè lei dice se io metto in circostampo 100 euro, poi alla fine la gente pensa di avere in tasca
600-700 euro con la moltiplicazione. Perché? Perché quando uno deposita i soldi in banca, sul conto corrente, eccetera, pensa che quelli li possa prendere, no? Quando ne ha bisogno, quindi ce li ha, per lui è moneta. C'è un secondo sistema che è stato adottato più di recente, che invece dice no, io non ti chiedo di depositarmi la riserva obbligatoria oppure la riserva obbligatoria molto piccola, no, ti chiedo che tu non puoi a tua volta fare prestiti per più di un tot del capitale che hai. Cioè, se tu fai un prestito devi avere capitale, no? Quindi sentite, no? Cioè, per cui sostanzialmente, diciamo, se ti obbligo ad avere il 10% di capitale per ogni prestito che fai, il moltiplicatore è chiaro, cioè tu puoi fare moneta pari solo a 10 volte il tuo capitale. Allora, attraverso questi due meccanismi, diciamo, la banca centrale controlla la moneta. Chi ha poi, diciamo, teorizzato questa cosa qui è la Federal Bank, Reserve Bank di St. Louis, una delle 12, che con un famoso bollettino che aveva individuato chiamando M1 la moneta fatta dalla banca centrale, M2 la moneta fatta dalle banche e poi M3 la moneta che però è importante, che come dire, che porta anche i BOT. Quindi noi abbiamo questo sistema, cioè attraverso il deposito in una banca, sostanzialmente sono i prestiti che creano la moneta, la quantità di moneta che la gente pensa che sia moneta, attraverso questo meccanismo. Ha chiamato la M1 infatti moneta ad alto potenziale, cioè nel senso che è in grado di produrne altra. Ed quindi qui capite appunto che il ruolo, diciamo, della banca centrale, cioè la banca centrale può giocare se c'è un sistema bancario, no? Con cui dà gli impulsi. Il tasso di interesse, no? Che la banca centrale alza o abbassa è il tasso a cui la banca centrale presta alle altre banche. Se lo alza no, lo rende più difficile, no? Se lo abbassa lo rende più facile. Bisogna tener conto che le banche può anche prestare non solo dei privati, ma allo Stato. E come lo fa in genere? Comprando dei titoli. Quindi se una banca ha dei titoli, diciamo, di fatto ha prestato allo Stato e quindi, diciamo, invece che però a sua volta pagherà i fornitori, le pensioni, eccetera, e quindi attiva il circuito. Quindi il fatto che le banche abbiano dei titoli è importante da sapere, per sapere come funziona il sistema. Però questo sistema funziona a una condizione, che la banca non fallisce. Perché se la banca fallisce, il sistema si interrompe e soprattutto diciamo, le persone non considerano più da quel momento, diciamo, l'euro una moneta. Queste cose che io ho cercato di dire in modo il più semplice possibile vi spiegano un mucchio di cose. Ad esempio che quando c'è stata la crisi in Grecia, no? Che cosa è successo alla fine? La crisi in Grecia hanno chiuso le banche e hanno detto voi d'ora in poi andate al bancomat e prelevate solo 50 euro. In un certo senso il cittadino greco che ha il conto sulla banca greca, lui non ha, cioè quegli euro che lui ha depositati lì non sono moneta, sono un'altra cosa, perché lui non li può usare. E questo spiega questo. Allora, la domanda che si può fare è chiaro che per poter gestire
un'unione monetaria ci vuole l'unione bancaria. Questo allora voi direte che per discutere non si deve fare l'unione bancaria. Cioè sostanzialmente bisogna che ci sia dei sistemi di controllo diciamo sull'attività delle banche che assicurino che le banche non falliscano, o comunque se falliscono, cioè se hanno delle perdite, le coprono col loro capitale e non con quei depositi. E quindi bisogna dire, ad esempio, che se si dice che si garantisce che comunque i depositi fino a 100.000 euro sono garantiti, e se poi la banca non lo garantisce, allora ci vuole un fondo che garantisca questa cosa qua. Però se questo fondo però perché dia veramente sicurezza deve essere un fondo europeo, no? E allora da quello che vi ho detto voi capite il dibattito che c'è. Allora una delle domande che si può porre è: quando è stato fatto l'euro a Maastricht, però si è fatto solo l'euro bancarie. Padoa-Schioppa, cioè il trattato di Maastricht non prevedeva l'unione bancaria, o meglio, prevedeva che sarebbe stato possibile fare l'unione bancaria se ci fosse a un certo punto deciso all'unanimità di fare l'unione bancaria. Evidente che Padoa-Schioppa, che aveva scritto il rapporto Delors, che aveva messo in piedi, diciamo, è stato membro della Banca Centrale fin dal primo giorno, sapeva benissimo questa cosa. Ma è evidente che se a Maastricht si diceva togliamo il potere agli stati di fare la moneta e gli togliamo anche il potere di controllare le banche, non si riusciva. E quindi si è detto facciamo la moneta e poi se dobbiamo fare il rapporto delle banche ci aspettiamo. Ma non è che sono stati a dormire, perché già diciamo subito dopo, un po' dopo qualche anno, viene fatto un rapporto, tra l'altro il famoso rapporto fatto da Lanfalussi, presidente della Robert Trichet International, ma che era stato il presidente dell'Istituto Monetario Europeo, che era quello che ha preparato, dice qui ci vuole l'unione bancaria. Padoa-Schioppa diventa ministro dell'economia, va alla prima riunione dell'Ecofin, l'Eurogruppo, e dice qui ci vuole l'unione bancaria. Gelo assoluto, come se non tutti a dire ma sono andati avanti. Succede la crisi, in una settimana viene decisa l'unione bancaria, perché ci voleva, c'era niente da fare, bisognava avere l'unione bancaria. Quindi allora voi capite che oggi, se vedete l'articolo del governatore della Banque de France, dice qui dobbiamo fare in fretta l'unione bancaria e dobbiamo anche trovare le vie, che ad esempio dice per la garanzia comune possiamo anche fare un modo graduale di andare. Quando si parla del fondo cosiddetto monetario europeo, il punto centrale che viene messo in evidenza è che deve garantire il finanziamento in ultima istanza delle banche che qualora fossero in difficoltà. Vi segnalo che questa cosa è stata fatta per la Spagna, cioè la crisi spagnola, a differenza diciamo della crisi greca e portoghese, era esattamente un problema delle banche. Il Fondo Salva Stati fece un prestito di 50 miliardi alla Spagna per le banche. Uno si può chiedere perché l'Italia, che quando ha avuto un problema sulle banche, non ha chiesto quel prestito, perché se chiedeva quel prestito doveva accettare, diciamo, la troika, cioè comunque dei controlli aggiuntivi rispetto a quelli che ci sono già adesso. Quindi, ed è chiaro quindi che ci vuole il sistema di assicurazione dei depositi. Negli Stati Uniti infatti c'è la Federal Deposit Insurance Corporation che ha il potere di fare ispezioni sulle banche, cioè che garantisce i depositi, no? Però ha il potere di andare a controllare, perché io posso garantire, però devo vedere
cosa fai? Perché altrimenti, come dire, è un buco nero. Quindi, diciamo, voi capite che l'unione bancaria è centrale. Cioè, allora, conclusione, primo passo da fare per rafforzare l'euro è l'unione bancaria. C'è un altro punto importante, è che è l'analisi sull'area monetaria. Allora, sull'area monetaria c'è un economista che ha avuto il premio Nobel, che si chiama Mandel. Io ho avuto occasione di incontrare Mandel a delle riunioni che organizzava il Monte dei Paschi, all'epoca si discuteva le questioni monetarie europee, in una bellissima villa che avevano restaurato, Villa Colomba, vicino a Siena. Mandel ha avuto il premio Nobel per, diciamo, sostanzialmente per aver fatto l'euro. Robert Triffin non ha avuto il premio Nobel, però la teoria di Mandel è sbagliata, perché la teoria di Mandel dice si può fare l'unione monetaria dove c'è un'area ottimale, cioè ci sono le condizioni. Se uno usasse il criterio di Mandel, l'Italia non è un'area ottimale, perché il sud è completamente diverso dal nord. Gli Stati Uniti sono la stessa cosa. Non solo, ma se poi voi decideste di fare solo l'area monetaria del sud, credo che gli Abruzzi siano diversi dalla Calabria e la provincia di Cosenza è diversa dalla provincia. Cioè, sostanzialmente alla fine andiamo a fare l'area ottimale, non è neanche il condominio. Cioè, non esiste nessun paese al mondo dove, come dire, che la situazione economica sia uguale dappertutto. Cioè, non è che, diciamo, i Midlands inglesi non sono Londra, ci sono le contee più sviluppate, quelle meno sviluppate, ma questo è dappertutto, non c'è. Quindi è sbagliata la teoria dell'area monetaria. Allora uno dice, allora, ma può funzionare un sistema? Quindi qual è la condizione perché possa funzionare il sistema? Affinché il sistema possa funzionare bisogna che ci sia, diciamo, un flusso di moneta tra le varie aree del paese. Per fare un esempio, se un italiano come dire, deve pagare un acquisto che fa dalla Germania, che cosa fa? Va in banca e dà l'ordine, no? L'ordine che cosa si traduce? Si traduce che la banca italiana dice alla banca tedesca paga questo fornitore, io ti do i soldi. Allora bisogna che le banche abbiano tra di loro una rete, no? Di come fossero le condutture dell'acqua, in modo che l'acqua possa girare. E quindi questo sistema è essenziale, è importante, perché senza questo sistema il sistema non funziona. Come questo sistema qua è un sistema che si chiama clearing. Clearing in italiano si chiamava riscontrata, cioè io ti devo dare, ho pagato questo per te, tu hai pagato questo per me, facciamo il saldo e vediamo, io ti pago la differenza. Allora, il primo problema è che per far funzionare un'area monetaria bisogna che ci sia questa circolazione. Padoa-Schioppa, quando viene nominato membro della Banca Centrale, non va a occuparsi della politica monetaria, dei rapporti internazionali, va all'organizzazione. Ma lui lo sapeva, me l'ha sempre detto, perché dice se noi per far funzionare l'euro dobbiamo mettere in piedi il clearing. Il clearing adesso si chiama target, no? Target 2. Vuol dire che se ci sono, diciamo, i pagamenti devono essere, diciamo, scorrere, cioè i soldi devono girare, diciamo, nel sistema. Ovviamente quando il clearing, ad esempio,
è la richiesta che fece Keynes a Bretton Woods, no? Dobbiamo fare la clearing union, cioè esattamente la cosa che è stata fatta per l'euro. C'è un professore, Bordo, che recentemente ha fatto un'analisi, ha detto il sistema di Bretton Woods è crollato perché non era stato fatto il clearing, il sistema dell'euro è sopravvissuto perché c'era il clearing. Perché il sistema dell'euro è vissuto perché il clearing dà tempo, dà del tempo, cioè se c'è uno squilibrio dei fondi tra un paese e l'altro, tra un'area e l'altra, il clearing per un po' finanzia. Quando si doveva fare l'euro, Domenico Moro aveva tirato fuori una ricerca effettuata dalla Penelope Hartland, no? Che noi avevamo poi tradotto qui, che sostanzialmente aveva fatto un'analisi, diciamo, del settore, ed era interessante perché la Penelope, il commercio interregionale negli Stati Uniti, piegate eccetera, però aveva scelto, diciamo, 3 aree: Boston, Minneapolis e New York, la zona industriale, la zona agricola e, diciamo, il centro finanziario. Cosa dice la Hartland? Dice l'analisi riguardava gli Stati Uniti dopo la crisi degli anni 30. Allora abbiamo i 3 distretti, dice: durante la prosperità degli anni 20 le attività finanziarie in qualità fisiologica svolsero un ruolo importante per lo sviluppo, in quanto aumentavano la mobilità del capitale, con l'effetto conseguente di spingere i distretti creditori a prestare a quelli debitori, che quindi furono facilitati nel finanziamento dell'espansione dell'attività economica. Nel secondo periodo, dal 31 al 37, vi fu il cambiamento di segno della politica americana ed entrò in gioco il ruolo crescente del deficit della spesa pubblica. Sistema bancario: i distretti in attivo con l'estero, invece di detenere oro come nel passato, acquistarono titoli del tesoro americani, destinando quindi il surplus alla redistribuzione interna. Dopo il 37, con la politica del New Deal, vi fu ancora un cambiamento nella spesa pubblica, che restò in deficit, ma destinata essenzialmente a sostenere gli investimenti pubblici con l'introduzione di strumenti come la Tennessee Valley Authority e così via. La conclusione a cui arrivò l'Hartland che fu che qualora i distretti avessero avuto problemi di aggiustamento nella bilancia dei pagamenti nel periodo del 31-37, fase acuta, le aree rurali non avrebbero potuto finanziarsi attraverso il credito fatto loro dai distretti industriali e le tensioni si sarebbero risolte con una mobilità ancora più massiccia della popolazione tra aree povere e aree sviluppate, con un esodo verso la costa atlantica e le regioni sviluppate. Aver avuto il tempo di avviare la ristrutturazione, finanziando il deficit, soprattutto essendo stati capaci di passare da spesa corrente a spesa per investimenti, ha evitato il verificarsi di cose intese correnti. È chiaro? Cioè, è il problema che abbiamo davanti. Quindi un'area monetaria può funzionare, purché abbia sostanzialmente un clearing e abbia delle regole di controllo sulle banche, no? In modo da assicurare diciamo, questo elemento. Quindi oggi noi diciamo, le decisioni che devono essere prese sono esattamente le decisioni di questo tipo. La Grecia di fatto come dire, è stata, diciamo, tolta dal circuito, isolata dal circuito, ma ha potuto ottenere l'euro. Il prezzo era uscire dal circuito e proprio di questi giorni la decisione che è stata presa in Grecia è quella di ampliare la quota di fondi che possono essere prelevati nelle banche.
chiaro che, come dire, se io sono in un'unione monetaria, il mio problema è che tanto non posso dire che esco dall'unione monetaria, perché se lo dico e la gente pensa che questa cosa abbia delle probabilità, non tante, ma delle probabilità di manifestarsi, la prima cosa che fa è si cerca di depositare i soldi in un'area che sia cosa che avvenne in Grecia. Avvenne in Grecia dove, diciamo, sostanzialmente metà dei depositi bancari uscirono. Quindi se qualcuno in Italia dice questo, tant'è vero che quando sono lontani dal potere dicono usciamo eccetera, quando sono a un passo dal potere, quando Macron e Le Pen nel dibattito finale, Macron gli disse ma allora davvero vuole portare la Francia fuori dall'euro? La Le Pen cominciò a vacillare, cominciò a dire sì, però sarebbe, no? E voi guardate il comportamento, no, dei 5 Stelle, no, che dicono qui noi dobbiamo uscire, fare il referendum, poi dice, adesso hanno cominciato a dire no, solo se non riusciamo come ultima arma, come fosse l'arma atomica, adesso poi non si sa più che cosa vogliono dire, il buon Salvini, dobbiamo uscire, nell'ultima settimana di campagna elettorale ha detto ma non possiamo uscire da soli, è un'uscita solitaria, cioè dobbiamo uscire in compagnia di altri. Cioè, questo vi fa capire che uscire da un'unione monetaria, se ci sono questi meccanismi, funziona. Allora il punto è bisogna che in questi è stata decisa l'unione bancaria, bisogna implementare l'unione bancaria. Se guardate l'articolo che trovate, vedete che questo è il punto. Il problema è, dice, ma cosa c'entrano i safe bonds? Perché si parla di safe bonds? Questo qua è lo studio senza gli allegati fatto dallo safe bonds. Ma perché questi qua sono, diciamo, 2 anni che si sono intestarditi sui safe bonds? E perché il safe bonds è di fatto la proposta che, diciamo, del safe bonds è stata fatta non da un centro privato, un centro di ricerca, eccetera, è stato fatto dal Comitato Rischi Sistemici della Banca Centrale Europea. Ma il safe bonds non solo serve all'interno dell'area euro, ma serve anche all'esterno, perché se la Banca Centrale della Malesia vuole diversificare e non avere solo titoli in dollari, i treasury bills, ha bisogno di avere un titolo in euro. E il titolo per la riserva di una banca centrale deve essere liquido, perché se io ho l'attacco speculativo e devo usarlo, e se poi ho dei titoli che non sono liquidi, non sono riserve, la riserva deve essere liquida. Quindi di fatto il titolo che viene accettato è il titolo tedesco, tant'è vero che nel quantitative easing che fa la Banca Centrale Europea è adesso in difficoltà perché non ci sono più titoli tedeschi da comprare. Quindi allora è chiaro che dobbiamo fare il titolo europeo. Se un titolo europeo viene emesso, il problema è chi lo garantisce. Cioè, allora dice, ma se lo garantisce la Germania mi sta bene, ma se lo garantisce l'Italia non mi sta bene. Allora, la proposta è una proposta un po' complessa, ma sostanzialmente dice calcoliamo la probabilità di fallimento dei vari stati, che non paghino. Ora dice, se la Germania è 0,
la Francia è 0 e così via. Poi quando si arriva alla Spagna e all'Italia si dice, diciamo, ma la probabilità diciamo, che si perda è, diciamo, perché poi non è che non si rimborsa tutto, si rimborsa solo una parte. Nel caso greco fu il 50%, no? Che fu, diciamo, chiesero di dimezzare il valore. Dice, quanto potrebbe chiedere l'Italia, no? In una fase di crisi di dimezzare? Lo studio dice sostanzialmente tra il 20 e il 30%. Quindi dice, se noi pigliamo un titolo italiano, lo dividiamo in due, un pezzo lo mettiamo, diciamo il 70% lo mettiamo lì, e il 20% però con la clausola che qualora l'Italia non paghi, quello viene rimborsato. E questo invece è un titolo, diciamo, che riguarda l'altro 30%, che lo mettiamo invece da parte, perché lo vendiamo, però lo vendiamo a un tasso più alto, perché perché qualcuno lo compri deve essere un titolo, essendo un titolo che potrebbe non essere pagato, allora si tratta di dividere, diciamo, di fare questo sistema. Per la Spagna, diciamo, è più basso, cioè sostanzialmente 80-85, solo 15 da mettere da parte. Se chi può allora fare questo lavoro? Prendere i titoli, spezzarli, metterli lì, eccetera. Diciamo, il primo studio diceva che c'erano 3 possibilità. Uno chiede in gruppo bancario privato si mettesse a fare questo lavoro, no? Che non è da escludere, perché anzi ci sono gruppi che sarebbero, no, pronti. Ovviamente se lo fanno loro cercherebbero di, come dire, sarebbero più drastici, invece che mettere da parte solo il 30 mettono il 35 e come dire, farebbero pagare un interesse più alto, eccetera. Quindi può essere dei gruppi finanziari. Oppure, dice lo studio fatto ufficiale di fatto, potrebbe essere il fondo salva stati, il cosiddetto fondo monetario europeo, oppure potremmo istituire in Europa un'agenzia del debito, no? Che fa questo lavoro, un'agenzia pubblica invece che essere privata, che fa, pubblica europea, che fa questo tipo di lavoro. Sostanzialmente, comunque, è chiaro che questo, cioè la cosa di cui ha bisogno, diciamo, l'euro per funzionare è avere, diciamo, questi canali, quindi il clearing, e questo c'è. Avere il controllo delle banche, perché se no la catena si interrompe e così via, e quindi c'è la vigilanza, però c'è anche bisogno di questo safe bonds. Perché? Perché vi avevo detto all'inizio che la moneta, secondo la Federal Reserve di St. Louis, ha 3 livelli, no? Cioè, diciamo, quello che è considerata moneta, cioè della roba liquida, che se io ho bisogno lo posso usare, e se vado a prenderla non mi dicono no, non è disponibile, e diciamo quella emessa dalla banca centrale, quindi alto potenziale, quella emessa a vista sul conto corrente dalle banche, e quella dei BOT, dei titoli di Stato a breve termine. Quindi se fossero, diciamo, titoli di questo tipo, le banche che hanno un problema di liquidità potrebbero avere questo titolo e non dovrebbero impegnare il capitale a fronte di questo titolo, mentre invece se decidono di comprare titoli di Stato italiani e così via, devono sapere che devono mettere da parte un po' di capitale per coprire quell'ipotesi di rischio. Ho fatto, diciamo, questo giro molto lungo, scuso, pur essendo cercato di essere il più chiaro possibile, molti dubbi ci possono essere, quindi li possiamo approfondire. Adesso arriviamo all'ultimo punto, il bilancio. Allora dice, sì, ma
per far funzionare l'unione monetaria ci vuole il bilancio. Risposta: no. Per far funzionare l'unione monetaria ci vogliono quelle cose lì. Il bilancio è un'altra questione. C'è un punto di contatto tra il bilancio e questa cosa qui? Sì. E lo dice Pisani-Ferry nell'articolo che ho fatto, Le ragioni del budget. Se andate alla prima colonna, leggo: l'ultima ragione per cui le questioni legate al budget sono importanti in questa circostanza è che il presidente Macron ha aperto una nuova discussione sull'istituzione di un budget specifico per l'Eurozona. La ragione principale per la creazione di questo budget non è tanto riservare una serie di beni pubblici solo ai membri dell'Eurozona, bensì il fatto che uno strumento finanziario comune che potrebbe assorbire gli shocks specifici di alcuni paesi e integrare la politica monetaria della Banca Centrale Europea per gestire eventuali shock comuni. Se quindi il budget UE non svolge alcun ruolo macroeconomico significativo nel contesto della stabilizzazione dei paesi in termini aggregati, in quanto non registra alcun surplus o deficit, dall'altro un budget dell'Eurozona avrebbe un ruolo simile. Sostanzialmente potrebbe intervenire a fianco della Banca Centrale Europea per degli shock specifici, cioè la Banca Centrale è in grado di assorbire, diciamo, gli shocks dell'area. È la prova che ha fatto il quantitative easing, ma non, cioè il quantitative easing che l'ha portato a livelli, cioè la Banca Centrale, se vede che c'è una situazione di tensione sul mercato per l'andamento generale, interviene e abbassa i tassi, compra più titoli, oppure se deve fare un'operazione contraria, diciamo, i titoli li vende invece che comprarli. Quindi il bilancio può servire per degli shock specifici, cioè un paese ha il terremoto, un terremoto molto grande, poi può anche essere non fisico, no? Allora io ho bisogno di avere, diciamo, un intervento che però è suppletivo della Banca Centrale, come dice Pisani-Ferry. Quindi il problema del bilancio come dire, non è essenziale per far funzionare l'unione monetaria. Il problema del bilancio, e qui Pisani-Ferry dice, ci sono 4 ragioni perché lo debba fare. La prima è la Brexit, dice, perché uscendo la Brexit bisogna ridiscutere le cose. Il secondo è perché c'è un divario sempre maggiore tra denaro e politica, cioè le entrate nette della Polonia dalla UE corrispondono a 10 miliardi l'anno, che la rende la principale beneficiaria del bilancio europeo. Ma però, dice, i suoi valori, le sue proposte, eccetera, si rifiuta di ospitare i migranti e così via, quindi c'è un iato, non è che si può andare avanti così. Quindi questo ha portato, appunto dice la Merkel, a dire vabbè, quando vediamo i fondi dobbiamo però discutere anche un pochino di queste cose qua. La terza ragione è che il contesto strategico richiede nuove priorità, quindi dobbiamo andare dall'Ucraina al Medio Oriente e così via. Gli Stati Uniti non forniscono più lo scudo protettivo, l'Unione Europea è cresciuta in un mondo in cui si poteva concentrare con tranquillità solo sulla sua prosperità, questa cosa non c'è. Quello che abbiamo di fronte è una ridefinizione dei beni pubblici e questo comporta profonde conseguenze sul budget. La Commissione Europea ha coraggiosamente messo delle cifre, 3-4 miliardi sulla sicurezza delle frontiere, 5 miliardi sulla difesa, l'aumento al sostegno della ricerca, dell'innovazione, è stato previsto dei tagli per l'agricoltura. Questo quindi, diciamo, c'è un problema nuovo di bilancio.
Quindi, diciamo, se voi leggete questo articolo di Pisani, Ferri, capite che lui ha un obiettivo qua, sostanzialmente, cioè aiutare Macron a uscire dall'inghippo in cui si è cacciato proponendo, diciamo, il bilancio dell'Eurozona, e quindi dice non c'è differenza, no? Dice nel primo paragrafo, non c'è ancora alcun accordo sulle specificità di questo, perché la Germania è cauta. Ma se i paesi UE, dice, non si dovessero trovare d'accordo sulle riforme del bilancio, l'aumento e tutte queste cose qui, i 19 membri dell'Eurozona potrebbero muoversi gradualmente verso riforme proprie. Però questo vorrebbe dire che a quel punto il bilancio dell'Unione praticamente sparisce, diventerebbe un orpello. Quindi sostanzialmente lui dice dobbiamo provare a far fare il bilancio a 27. Allora è evidente che ci possiamo porre una domanda, ma perché noi avevamo deciso di battersi per il bilancio dell'Eurozona? La risposta è non per ragioni tecniche, perché dal punto di vista tecnico il sistema può funzionare. Dal punto di vista politico, nel senso che la Gran Bretagna era assolutamente contraria al bilancio, a qualsiasi aumento del bilancio. Vorrei ricordarvi che il bilancio era arrivato a essere l'1,20%, la Gran Bretagna si è sempre opposta e il bilancio era sceso all'1%. Quindi il problema era la Gran Bretagna. Ma la Gran Bretagna era importante, a parte che, ad esempio, io vorrei ricordare che tra la posizione della Danimarca e la posizione della Gran Bretagna ci sono almeno due differenze importanti, rilevanti. La prima, che la Gran Bretagna aveva l'opting out, cioè lei stava fuori, mentre la Danimarca ha un opting in, cioè si era riservata di entrare. La seconda ragione è che la Danimarca aderisce al sistema monetario europeo 2, quindi la moneta danese è collegata al sistema dell'euro e non può fare svalutazioni a suo piacimento. C'è un altro paese che di fatto ha già adottato questa cosa qui, che è la Bulgaria, ed è chiaro che a questo punto, cioè, il fatto che fuori siano paesi per il momento come la Polonia o l'Ungheria non è che disturbi tanto, cioè gli facciamo fare se vogliono un po' di, come dire, di svalutazione, ma è un loro problema. Ma voi pensate, in più la sterlina era una moneta, no, che aveva un ruolo mondiale, non è che lo zotoli o il fiorino, la gente vada pazza per queste cose qua. Quindi cioè, il problema, diciamo, fondamentalmente è stato risolto dalla uscita della Gran Bretagna. Uscendo dalla Gran Bretagna adesso possiamo discutere seriamente. E arriviamo al budget. Penso di aver finito. Dunque, il budget. Mercoledì scorso, nessun articolo sui giornali, niente, nessuno ci ha reagito, neanche quelli che se ne occupano. Il Parlamento europeo ha approvato due testi, diciamo, riforma del sistema delle risorse proprie dell'Unione. C'è tutta una mozione, andatevela a vedere, lunghissima, difficile da leggere, ci vuole almeno una settimana per riuscire a capirla, perché entra dentro tutte le questioni e parla di tutte le tasse che si devono mettere, di come trattare l'IVA, di come trattare la tassa sulle imprese, di come trattare la tassa sulle transazioni finanziarie, quella sul settore digitale e la carbon tax. In più mette una riserva, una nuova risorsa. Questo è interessante. La risorsa che viene chiamata signoraggio e dice è opinione che gli utili della Banca Centrale Europea dovrebbero andare all'Unione, in una voce del bilancio dell'Unione. Oggi, diciamo, di fatto questi utili
se la Banca Centrale Europea ha gli utili, li ridistribuisce alle banche nazionali che sono socie, no? Che sono il fondo degli azionisti. Dice, ma perché questa cosa qui? Ha senso? Perché, come dire, sì, ha senso, perché se uno prende la Banca d'Italia, che pure ha dei soci, quando deve fare l'utile, i soci possono prendere solo una piccola quota, no? Proprio per statuto, che è il 3-4% del capitale che hanno investito, e basta. Il resto invece la deve dare al tesoro, allo Stato. Dice, perché? Sì, perché questo utile non lo fa per sé, ma lo fa sul fatto che ha avuto il monopolio di emettere la moneta. E questo utile, tra l'altro, cresce se i tassi sono alti, che se i tassi sono alti la banca centrale stampa la moneta che gli costa zero perché non paga interessi e compra i titoli che rendono parecchio, gli utili sono abbastanza consistenti. Se gli utili sono bassi, i tassi sono bassi, guadagna molto meno. Quindi qui dice la mozione del Parlamento europeo che bisogna mettere, quindi che sostanzialmente, tranne penso una piccola quota che deve essere magari pagata, diciamo, agli azionisti, l'altra li fa perché ha avuto il monopolio in base al trattato, no, dall'Unione. E quindi dice questa sì che potrebbe essere destinata a una specifica linea di bilancio dell'UE destinata proprio come dire, per i paesi che sono dell'euro, no? Perché sono loro che la fanno, per coprire, diciamo, quella fase di interventi, diciamo, di stabilizzazione. Quindi è fatto bene questo lavoro. Contemporaneamente ha adottato il testo, dice, preparare la posizione del Parlamento sul bilancio pluriennale, no? Post 2020. Questo è ancora più lungo, quindi ci vogliono almeno 2 settimane per riuscire a leggerselo attentamente, perché c'è tutto, però diciamo, è chiaro che i 2 testi sono collegati, dice che bisogna tutto quello che si deve fare, più solidarietà, poi esaminano la difesa, l'agricoltura, la responsabilità a livello mondiale, i giovani, l'Africa, eccetera, eccetera. C'è tutto. Però poi dice 2 cose interessanti, e se permettete, sono 2 cose che nel documento che è stato fatto per il bilancio pluriennale che trovate sul sito del CSF, lì il sito del CSF sostanzialmente faceva 3 proposte per quanto riguarda il bilancio pluriennale, diceva non deve essere di 7 anni ma di 5, perché così coincide con la legislatura del Parlamento, deve essere fatto appunto sulla proposta della nuova della Commissione che viene eletta, che dura 5 anni, che deve indicare quali sono le risorse, cioè gli obiettivi e le risorse, no, che deve avere. La seconda richiesta era che si potesse passare invece che al voto all'unanimità al voto a maggioranza, come previsto dalla passerella articolo 100-312-2, eccetera, eccetera. La terza proposta era quella di dire però bisognerebbe, per poter ottenere il voto a maggioranza, che secondo la proposta fatta da Albertini ai tempi del Trattato Spinelli, sottoposta, diciamo, all'approvazione di una specie di convenzione fiscale che sarebbe, diciamo, come dire, in cui c'è il Parlamento europeo e i Parlamenti nazionali, dove si vota nel Parlamento, in questa assemblea a maggioranza qualificata, il parere favorevole al bilancio. Lo studio diceva, se c'è questo fatto qui, probabilmente si può forzare gli Stati a ottenere il voto a maggioranza. L'ADE del Parlamento accoglie 2 di queste 3 proposte e quindi ci siamo.
nella discussione che è stata fatta in questa occasione, diciamo, l'obiettivo che viene dato è di aumentare il bilancio, di portarlo dall'1%, sostanzialmente il Parlamento chiede all'1,3 nel prossimo periodo, no? Nei prossimi anni. Il commissario Oettinger ha detto forse è troppo ambizioso, però su 1 e 2 si può discutere. Cioè, tenete conto che quando c'erano gli inglesi si doveva discutere di abbassarlo. Comunque lo 0,3% vuol dire 50 miliardi in più all'anno, che sono pochi, ma non sono pochi. Per fare il piano Juncker ce ne hanno messi solo 16 un anno. È chiaro che qui sono 50 miliardi l'anno in più che possono servire per la difesa, per i giovani, il lavoro, 50 miliardi. Quindi non è poco. Però molto interessante, mi sono andato a vedere chi ha votato a favore e chi ha votato contro. Allora, cominciamo, ha avuto 458 voti a favore, 177 contro, 62 astenuti. Vabbè. Andiamo a vedere i partiti. Partito Popolare, 193 a favore, 8 contro, 4 astenuti. Vabbè. Socialisti, non li trovo più, sono spariti. Anche lì. No. Anche lì. No, ci sono. Comunque, i Verdi, 40 a favore, 6 contro, 1 astenuto. La sinistra, diciamo il gruppo, no? Diciamo, 2 a favore, 28 contro, 16 astenuti. Poi abbiamo ovviamente quelli, diciamo, dell'Europa Nazione, no? La Le Pen e Salvini, 35 contro, nessun voto a favore. Poi però troviamo, poi troviamo i liberali. Vabbè, qui, allora, cominciamo. 31 a favore, 15 contro, 20 astenuti. C'è qualcosa che non quadra. Diciamo, andiamo a vedere i paesi. Allora, Francia, 41 a favore, 23 contro, 5 astenuti. Germania, 41 a favore, 23 contro, 5 astenuti. Italia, 41 a favore, 10 contro, 13 astenuti. Vabbè. Poi andiamo a trovare un paese. Vabbè. Olanda, nessuno a favore, 23 contro, 2 astenuti. L'Olanda, vabbè. Cioè, contrari. Poi non dovete stupire che scrivono le lettere. Dice la Polonia, 45 a favore, 2 contro, astenuti. Vabbè. Romania, 31 a favore, 1 contro. Slovenia, 9 a favore, 1 astenuto. Slovacchia, 9 a favore, 1 contro. Spagna, 37 a favore, 9 astenuti. Svezia, 2 a favore, 14 contro. Se poi andate a vedere l'Austria sono 13 a favore, 4 contro, però diciamo Croazia 10 tutti a favore, Bulgaria 16 a favore. Allora, il problema è che a favore dell'aumento del bilancio ci sono quelli che non hanno ancora l'euro, mentre quelli che sono dentro l'euro parecchi non sono a favore dell'aumento del bilancio. Allora, traiamo le conclusioni politiche, cioè la battaglia del bilancio si vince perché sulla proposta di beni pubblici europei. Il problema è l'idea, cioè diciamo, l'escamotage che noi avevamo fatto di dire facciamola tra l'euro, quelli dell'euro era uno escamotage per togliersi gli inglesi che erano un ostacolo insormontabile. Adesso il problema dell'ostacolo che abbiamo davanti è l'Olanda. Lucio, cioè io quando sono entrato qua l'Olanda era il paese più federalista, no? Che c'era, no? Adesso l'Olanda è sostanzialmente ha preso la posizione della Gran Bretagna, no? Anche la lettera che hanno scritto eccetera. Però insomma battere e mettere diciamo in difficoltà l'Olanda è un problema.
mettere in difficoltà la Gran Bretagna era un problema molto più grosso. Quindi io penso che come dire, la conclusione è che noi adesso la battaglia sul bilancio, bisogna fare la battaglia per il bilancio e non per il bilancio dell'Eurozona, perché come dire, oggi questa è la situazione in cui ci troviamo. Sono stato molto lungo, spero appunto di essere stato e sono a disposizione per le